Ciac si gira a parte seconda Cambiamento di posizione Cambiamento di posizione bisogna pure dire Cantiamo una un po' Dell'amico che si sta registrando qua Si eh Un guaglione Un guaglione Allora, è a re minore eh Ce la fai dai aiutarmi? Io eh Stai sempre a capo Un'altra camia è già sta via Non mangi più Non dormi più Che becondria Due bicicletti Che benazista Genosia Tu vuoi soffrire Tu vuoi cuir Chi non fa fare Vado in braccia sto mamma Un po' scemo bicicletti Dile tutta la verità Da mamma te può capire E ma sei stata sotto al suo balcone Ma tu sei guaglione Tu non conosci a femmere Se ancora tu sei giovane Tu sei guaglione Che a te mi segnava Voglio un gaffallone Che vuoi in questi lacrime Va a te non mi fa ridere Con in braccia sto mamma Tu vuoi che muovi Ciri Dile tutta la verità Da mamma te può capire Vieni amore Vieni amore che ti facciamo registrare anche te Vieni amore vieni Vieni che ti facciamo registrare anche te E' tutto gratis E' tutto gratis Portimaniamo televisione Vieni E giunto a mezzanotte Si spengono i limoni Si spegne anche l'insegna Di quell'ultimo caffè Queste grade sono deserte Deserte sensiose Un'ultima carrozza Ciccolando se ne va Il fiume scuola lento Uscendo sotto i ponti La luna spende in cielo Dende tutta la città A un cilindro per il cappello Due diamanti per gemelli Un bastone di cristallo Una gallegna all'occhiello E sul candido giretto Un papio Un papio Un papio Un bisetta blu Si avvicina lentamente E con il cero elegante Malinconi l'ho segnato Malinconi qua e d'assente Non si sa da dove vieni E dove va E dove va E chi sarà Quel vecchio flag Bonnui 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 Buonanotte Va dicendo ad ogni cosa Ai fanali illuminati Ad un gatto innamorato Che l'andaggio se ne va Non è un gatto innamorato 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 Si spengono i panali Si sveglia poco a poco Tutta quanta la città La luna si è incantata Sospresa imparidita E un piano scolorandosi Nel cielo spadirà Spadiglia una finestra Sul fiume silenzioso E nella luce bianca Sgaleggiando se ne va Un cilindro Un fiore Un flaco Ha un cilindro per cappello Due diamanti Per gemelli Un bastone di cristallo La gardenia all'occhiello E sul candido giret Un papio Un papio Disse da blu Galleggiando dolcemente Lasciandosi collare Non è arrivato ancora il parabolo Non è arrivato ancora il parabolo Piatto Piatto piange Guarda di nuovo suona Di nuovo Di nuovo Di nuovo E chi lo ferma più questa? Si si Di nuovo suona E' una casa bianca a te La casa bianca Di Gianni Borgia No Ci manca il bifolk Folk e bifolk Il mio complesso E' il complesso Il bifolk c'è? Il folk sono io Il bifolk è a casa Si vedrà Ci mettiamo acqua E che facciamo capta Subito A cire preso A un bosco Si si ti laccati Se mai che non ti laccati Senza Perché questo è un amico Che lavoriamo assieme E quando ci prendono Le malinconie Parte lui Lui parte I registratori Mi pare c'hanno già Tre o quattro di video E ora prima o poi Adesso dopo questo fatto Compra la telecamera E venire un vegano? No voglio cantare questo C'è una casa bianca Che Io mai più L'ascorderò Mi è rimasta Dentro il cuore Come la mia gioventù Era tanto tempo fa Era un bimbo di dolore Io piangevo nel mio cuore Non volevo entrare là Tutti i bimbi come me Hanno qualche cosa che L'idolo li fa tremare E non sanno che cos'è E' una casa bianca che Non vorrebbero lasciare Come la mia gioventù E la mia gioventù Che non tornerà Mai più ma dopo la rivediamo la rifacciamo ma dico il buio è chiaro può anche venire un po' bravo sono le 20.18 stiamo registrando al buio con una lampadina anzi lui fa la clacca fa la clacca al suo maestro io non ti insegno domani è un altro giro che tanto questo riso lì è bello grande si vede bene il mio è piccolino ah è quello là? si con quello lì ci infiliamo un attimo in filo che ce ne frega noi si attacchiamo in filo e vediamo tutto io dicevo si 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 potrà mai dire di no cominciamo al ciclo ma non fa la sfida stasera dai ma non fa e dire sì più brillarelle che puoi dai dai è un piccico di luna tutta per noi ma io sentite è quasi primavera ma andali meglio grilli prestami il ponentino di un malandrino che c'hai in Roma prese nel mor che è il popolo stasera La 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 Eppure sono simpatico, mentre mi guardo allo specchio, sono simpatico, per i compagni e per gli amici, mentre per te, solo per te, per te non sono che una città, l'avvento di una piccadetta fumata. Eppure sono simpatico, con la minicola. Ecco! E' finita la canzone! E' finita la canzone! E' finita la canzone! Visto, visto? Olccio, come si fredda! Adore, l'olccio com'è fredda, non sto stando in fredda! E' preciosa, hai visto? Ma non c'è niente! Oddio! Maria, tu devi mettere qua per cosa! Io li tolgo, ma mia bella madonnina! E che ce lo dobbiamo fare? Noi lo chiamo tutti! E dobbiamo pregare? Ma non c'ho la... con la riflessa non lo posso... E allora ho mia bella madonnina! E la madonnina! Ecco fatto! Buon diab runtime! 간 nostro, bella madonnina... E t'è domino è Milano, gli Smaltano e Talambotti Da Nù! Speravia, Milano e me la ci siamo vicini! Viva Palermo! Viva Palermo! E' mica male questa, eh? Peruffiano, peruffiano, peruffiano. Viva Palermo! E passi avanti, e crolla il mondo qui. Una meteora che fila e se ne va. Ragazza, svegliati, che cosa fai? Mi lasci senza andare nel sogno che mi perdono i guai. Guarda, guarda che coppia, dicono già. Visti di spalle che è la donna, non si sa. E già mi immagino, non finirà. Vuoi farlo alcunica città. Non mi piace. Non mi piace. Non mi piace. Vuoi cantare due canzoni genovesi e poi un boggio. Due canzoni genovesi, dove cantare? Due canzoni genovesi per il mio amico boggio. Si, carica meglio. Eh, adesso pare che mi piacciono di più. Qua no? Tutto quello che si dice. E' che non fa, se no vedete. Sì, sì, ma qua ci stiamo... Vuoi che prenda la pina? No. Eh? Ti che vedi? E' un miscuglio. No che ci sei fra le stelle, no che ci mai l'amore.